Buonasera. Volevo oggi condividere con voi una riflessione a partire da un concetto che la prima volta che ho riflettuto su questo concetto mi ha aperto un po' la mente, diciamo così, ed è il fatto su che cosa sia una lingua. Perché quando ci mettiamo a tradurre le cose da una lingua a un'altra, molto spesso crediamo che sia così semplice come trovare la parola nell'altra lingua e fare la traduzione. Però che cos'è una lingua? Una lingua è una convenzione fra concetti e suoni. Praticamente questo, semplificando molto. Sono dei concetti che vengono trasmessi in certi suoni. Quindi noi facciamo una convenzione nella quale diciamo che questo viene chiamato acqua. Quindi quel suono acqua vuol dire quel liquido che si usa per bere, per lavare, eccetera, eccetera. Ok? Quindi che cosa succede? Noi abbiamo dei suoni che rappresentano dei concetti. Fin qui, semplice. Il problema avviene quando fra una lingua e un'altra le lingue si sviluppano all'interno di contesti culturali. E quello che accade è che spesso fra una lingua e un'altra ci sono concetti che non esistono. Quindi quando devi tradurre un concetto da una lingua a un'altra lingua, ma nell'altra lingua quel concetto semplicemente non c'è, come fai? La cosa più comune, si cercano delle cose simili. Però come si dice, Jana Main, questo è un detto tibetano che dice ciò che è simile per definizione è diverso. Ok? Cioè il fatto che io cerchi una parola simile vuol dire che io sto capendo una cosa per un'altra. Io non ho la parola per dire quel concetto lì, perché quel concetto manca. Ok? Quindi quando in una lingua manca una parola, vuol dire che in quella lingua quel concetto non c'è. Poi noi cerchiamo una parola simile, un concetto simile, ma che in realtà non è la stessa cosa. Okay? Finché dobbiamo parlare di cose futili della vita, vabbè. Però quando vogliamo comprendere una visione di mondo, quando veramente dobbiamo capire una filosofia, altre cose più importanti, dobbiamo stare molto attenti su questo aspetto. E questa è una difficoltà nella quale io mi sono trovato diverse volte nel tradurre qualcosa dal tibetano all'italiano, al portoghese, perché più o meno fra Brasile, i paesi europei e poi comunque i paesi dell'America del Nord, del Sud, centrale, abbiamo una cultura molto simile alla fine, su tanti aspetti. Quindi i concetti sono più o meno condivisi, poi ci sono concetti che esistono in una lingua e non in un'altra, che c'è in Italia non trovi in Olanda, viceversa, o che c'è in Brasile non trovi qua, però in grande linea sono culture più simili, veniamo tutti da una cultura comunque monoteista sulla base cristiana, su tante cose sono molto simili, abbiamo le stesse radici su tanti aspetti. Mentre invece quando andiamo in una cultura, una lingua che si è sviluppata in una cultura totalmente diversa, ci sono dei concetti che semplicemente non esistono. E perciò dobbiamo stare attenti. Perché quando il buddismo è stato tradotto agli inizi dal sanscrito, dal tibetano, originalmente nelle lingue occidentali, si sono usate delle parole che poi in realtà sono simili, però diverse. E noi però ci aggrappiamo a quelle parole lì e crediamo che quello sia il giusto. Okay? Per questo che a me, quando parlo di vari concetti, sto molto attento a usare le parole, preferisco dare i concetti, preferisco dare la definizione, poi ognuno usi la parola che vuole.
perché in realtà non c'è ancora un termine nella nostra lingua chiaro per definire quello, no? Comunque, prima di entrare nel punto che voglio parlare oggi, solo per concludere questo passaggio, è molto interessante osservare che quando noi parliamo fra di noi, in realtà quello che noi comunichiamo uno all'altro sono concetti e sentimenti. Noi vogliamo che l'altro capisca come noi ci stiamo sentendo. È un sentimento, una sensazione. Prendiamo quello nostro stato d'animo, come noi lo percepiamo, lo trasformiamo in concetti, che trasformiamo in suoni, e abbiamo l'aspettativa che l'altro prenda quei suoni e vada a codificarli, arrivando agli stessi concetti e alla stessa sensazione. Probabilità che questo avvenga? Molto bassa. Quindi, di solito, fra quello che uno vuole dire, intende dire, fra quello che l'altro capisce, c'è un gap, c'è un gap, come dice in italiano. Un buco, c'è una differenza, no? E poi, questa è così, una parentesi veloce. Quando non c'è una parola in una lingua, che cosa vuol dire? Che in quella lingua quel concetto non c'è. Perché in italiano si dice privacy? Sarà perché non c'è in Italia il concetto della privacy? Non lo so. Comunque, al di là della battuta, quello che accade che cos'è? Perché quando prendiamo qualcosa da un'altra lingua, no? Comunque, quello che accade che cos'è? Il fatto è, quando noi parliamo uno con gli altri, tanti problemi avvengono a causa della comunicazione. In famiglia, nella coppia, tra gli amici, nel lavoro, ovunque. A causa delle comunicazioni ci sono tantissimi conflitti che vengono fuori. Io ho già visto persone fare dei litigi allucinanti, che poi a un certo punto parli con uno, parli con l'altro, tutti e due vogliono la stessa cosa, però credono che uno sia contro l'altro, e a un certo punto dice: ma guarda che tu stai dicendo questo e anche l'altro, però non vi siete capiti. No, non è vero. Poi ogni tanto, se tutti e due hanno la umiltà di accettare, quando si vede che in verità vogliono lo stesso, si calmano le acque. Poi sono volte invece che c'è quello che anche quando capisce che l'altro voleva la stessa cosa, però poi io ho ragione, perché lì entra l'orgoglio, l'arroganza, e lì è più difficile, no? È un po' come succede certe volte nel dibattito, quando si fa il dibattito in monastero, no? Noi studiamo con la dialettica e si comincia facendo, di solito si comincia con una domanda e poi la persona dà la sua risposta e tu devi cercare di provare il contrario, no? E ci sono delle persone nel dibattito che non vogliono mai perdere la loro posizione. Quindi anche quando si accorgono che la loro posizione è sbagliata, piuttosto prenderanno delle posizioni assurde, però non mollano la loro posizione. E quello che accade è che quando uno ha una posizione che non è corretta, però non la vuole mollare, inevitabilmente deve sostenere delle cose assurde dopo. Come la bugia, no? Uno dice una bugia per fare in modo per mantenere quella bugia lì. Quante deve dire dopo? Tantissime. Perché che cosa succede? Ha detto quella cosa, poi a un certo punto viene fuori, però per fare una coerenza, fare una cosa o un'altra, quando vedi uno è lì facendo una cosa che non sarebbe mai aspettato, perché? Perché in fondo vuole sostenere quella cosa lì, no? La logica c'è un po' questa cosa anche. Quindi ogni tanto io vedo nelle discussioni fra le persone, ogni tanto c'è un po' di questo anche, no? C'è chi della proprio orgoglio non vuole molare assolutamente, anche quando vede che ha sbagliato, quell'attitudine di dire: ah, ho sbagliato, che bello che ho visto, no? Sono responsabile del mio errore, prendo atto che ho sbagliato, sono responsabile di quello, che è un'attitudine bellissima. Però per me l'attitudine di saper ammettere il proprio errore apertamente, senza paura, senza vergogna, senza dover sentirsi inferiore a un altro per aver sbagliato. Tutti noi sbagliamo, normale. Il problema non è sbagliare, il problema è accorgersi dello sbaglio e comunque rimanere lì per l'orgoglio di non dover sbagliare. È chiaro questo? E certe volte anche nella comunicazione c'è un po' di questo ogni tanto l'ho già visto un po'. Però
Al di là di questo, è importante ricordarci che quando noi parliamo con qualcuno, che sia in forma verbale, sia in forma scritta, è molto importante capire che una cosa è quello che l'altro ha voluto dire, un'altra cosa è quello che ho capito io. Che inevitabilmente sono due cose diverse. Quello che tu vuoi dire e quello che capisco io sono due cose diverse. È un po' come quel gioco che da bambini si faceva del telefono senza filo, si chiama anche così in Italia, no? Sembra che uno faccia apposta, però in realtà è proprio così, no? Dice una cosa a uno, che lo ripete l'altro, che lo ripete l'altro, quando arriva alla fine difficilmente. Poi diciamo che uno vuole passare il messaggio con tutta la coerenza, però succede che il messaggio che io devo ripetere all'altro riguarda qualcosa di bello che ha fatto una persona a cui io voglio tanto bene. Cosa faccio? Io lo riporto uguale come quello che ho ricevuto l'informazione neutra o cerco di aggiungere qualche colore in più per farlo più bello? La tendenza è aggiungere qualche colore in più. Poi arriva quel messaggio a me di quella persona che ha fatto quella cosa bella, però a me quella persona mi sta antipatica. Cosa faccio? Lo ripasso così come è arrivato a me o metto qualche colore in meno e vado a mettere qualche macchia in giro, vado a cambiare qualcosina? Questo mondo di personalizzazione, almeno quello, no? Cerchiamo un po' di personalizzare il messaggio. Se è qualcuno che ha fatto qualcosa di non bello, se il messaggio parla, guarda che è successo quella cosa brutta, però è una persona a cui io ci tengo tanto, che voglio tanto bene, mi sta simpatica. Cosa faccio quando passo il messaggio? Lo passo qua e lo cerco di giustificare un po' quello che la persona ha fatto e di diminuirlo in qualche modo. Invece se mi sta antipatico, lo vado a caricare ancora di più. Raramente troviamo una vera coerenza fra quello che è l'informazione che uno riceve e l'informazione che uno ripassa. Ricevere vuol dire quello che vedo, quello che ascolto, quello che percepisco con i miei sensi, quello che io vivo e quello che io poi dopo vado a comunicare agli altri, per dire la versione della realtà che io percepisco e la versione che io vado a comunicare, raramente combaciano, veramente. Di solito di mezzo mettiamo un po' la nostra attrazione, la nostra avversione, cerchiamo di cambiare un po' la cosa in un modo o in un altro perché vogliamo che facciamo questi giri strani. Quindi quello che accade da questo è che noi mettiamo sempre no, però spessissimo, no? Le nostre attrazioni, le nostre avversioni in mezzo alle cose. Perciò difficilmente riusciamo a comunicare qualcosa agli altri con una neutralità riguardo le nostre attrazioni e le nostre avversioni. Di solito è così. Ok? Quindi già questo è un fattore che pesa tanto. Se si va a sommare su questo il fatto che quello che io ascolto è comunque diverso di quello che l'altro ha detto e che nel passaggio fra una persona e l'altra ci sono le attrazioni e le avversioni, poi ci sono la memoria della persona di quello che racconta, poi c'è la visione di ognuno di qua e di là. Io personalmente non mi stupisco quando una persona dice una cosa, poi dopo un po' vedo che non è così, o capisco che o io ho capito male, la persona non ha detto bene, non importa. Però è importante partire dal presupposto che quello che io dico non è quello che l'altro capirà, quello che io capisco non è quello che l'altro ha voluto dire. E questo aiuta tanto, veramente, perché quando noi prendiamo per scontato che l'altro capisce quello che io sto dicendo, dopo rimaniamo male, perché ma tu non avevi capito, no? È come io mi ricordo certe volte in Tibet, tanti anni fa, con la Maganchen, e c'erano delle persone dei villaggi dove lui è nato, che erano lì, e hanno un'attitudine nei riguardo della Maganchen di profondo rispetto e anche un po' di soggezione.
mica poca soggezione. Okay? E quindi lui gli dava delle indicazioni delle cose da fare, non mi ricordo bene, ma erano delle cose abbastanza semplici, o dava delle indicazioni, dei consigli per loro, qualcosa. Gli diceva, ma anche delle cose molto pratiche, piccole. E lui dopo un po' si è accorto che diceva a qualcuno, ah, vai di là a prendere la bottiglia d'acqua. Sì, lo fai. Il tibetano dice los, che è una parola che non c'è traduzione, che vuol dire sì e no, dipende da quello che intendi dire. No? E loro dicevano los, no? In modo tradizionale non fa los, così, los. E ha detto va bene, e poi dopo che cosa c'era? Passava mezz'ora, un'ora con la bottiglia non arrivava mai. Quindi dopo di un po' lui cosa ha fatto? Diceva loro, fai questo, sì, loro. Che cosa ti ho detto di fare? Ripetimi. E non veniva mai uguale, di solito non avevano mai capito. Perché in mezzo alla soggezione, l'emozione, questo e quell'altro, uno non aveva l'attenzione per questo, la testa da un'altra parte, non lo so. No? Comunque, solo così un parentesi, questa parola los in tibetano, faccio un esempio di un uso classico in tibetano di questa parola. Quando c'è stata l'inaugurazione in monastero, il monastero dove ero io era diviso in due monasteri, un grande monastero chiamato Sera, diviso in due parti. Monastero di Seramé e monastero di Seragé, sono come due facoltà all'interno di un'università più o meno, erano due programmi di studio un po' diversi, avevano regole diverse, già sin dal Tibet era così. E Seramé aveva un po' meno monaci che Seragé, diciamo Seramé aveva intorno ai 1500 e Seragé 2500, qualcosa del genere. E succede che durante l'inaugurazione, arriva il momento dell'inaugurazione del tempio che ha costruito Seramé e c'era lì un evento con il Dalai Lama, più di 9000 persone, eccetera, eccetera. E una delle funzioni che va fatto, quando c'è una cerimonia con così tanta gente, c'è da servire il tè a tutti. Immaginiamo, noi già qua facciamo fatica a servire il tè a 100, figuriamoci a 9000, no? Quindi devono servire il tè, che però deve essere servito in una certa velocità, perché dopo c'è da fare l'offerta del tè, eccetera, eccetera. Quindi c'erano tutte le tecniche loro per riuscire a servire il tè così velocemente. Ognuno si porta la sua propria tazza, non è che c'è da distribuire i bicchierini. Negli ultimi tempi poi c'erano anche i bicchierini di plastica, però di solito ognuno ha la propria tazza che porta. E di solito sono i ragazzi giovani che corrono come dei pazzi su e giù servendo il tè a tutti. E a un certo punto, quando c'era questo, viene qualcuno dalla parte del monastero di Seragé e c'è una certa rivalità fra i due, non si può dire che non c'è. Arriva quello di Seragé, l'abate, non mi ricordo chi, e dice al responsabile del monastero di Seragé, ah, visto che ci sarà l'inaugurazione del tempio, che bello, visto che ci sarà da servire il tè a tante persone, se volete possiamo anche mandare dei monaci dal nostro monastero anche per aiutare a servire il tè. Risposta? Los. Che cosa vuol dire? Non ti sto dicendo di no all'offerta che vi stai facendo, però neanche ti sto dicendo di sì. È un grazie, così in aria, no? Ma non è neanche un maybe, perché il magari è una cosa che già porta il no. Quello los può essere, è un modo molto rispettoso di dire tanto sì quanto no, no? È una cosa che la lingua tibetana permette, no? E ovviamente in realtà era no, però non ha capito che era il no, però in realtà non c'era. Comunque tutto questo per arrivare a dire che quando parliamo, ci comunichiamo, dobbiamo stare attenti, partendo dal presupposto che la comunicazione verbale non funziona bene, ma anche da un punto di vista linguistico, no? Si dice che quando due persone si parlano, che in realtà la parte delle parole, del suono vero e proprio, vale qualcosa come il 20% se non di meno. Quello che trasmette più che altro il messaggio è l'intenzione, la tonalità della voce, la parte fisica, l'espressione del volto, tutto questo vale molto di più che le parole vere e proprie che vengono dette, no? Dire una cosa assurda con un tono di voce normale, la persona percepisce più il tono di voce che le parole che vengono dette in realtà. No? Nello stesso modo, io per esempio ho visto più volte persone che dicevano cose giustissime però molto arrabbiate e nessuno li seguiva. Perché non funziona. Perché il problema non è quello, poi queste persone si arrabbiavano ancora di più perché nessuno li ascoltava. Poi io dicevo, guarda, il problema non è quello che tu hai detto, il problema è il modo.
perché nella comunicazione il modo vale di più che il contenuto vero e proprio. Comunque tutto questo per dire, stiamo attenti a avere questa consapevolezza tanto quando diciamo quanto quando ascoltiamo. Quando dobbiamo noi comunicare a qualcuno, qua c'è da ricordare una cosa. Possiamo fare la divisione: perché voglio dire qualcosa? Perché voglio che l'altro capisca qualcosa o semplicemente perché ci vuole di parlare? Perché sono due cose diverse, no? Io prima di venire a vivere in Italia non sapevo che esisteva questa seconda possibilità. Che uno volesse parlare semplicemente perché ci vuole di parlare, no? Io ero abituato, questo non c'entra l'Italia, c'entra la vita più in Occidente. Io con 12 anni andando a vivere in monastero, sono stato lì 12 anni, lì si parlava poco e si diceva il necessario perché volevi comunicare qualcosa, no? Invece ho capito che spesso uno dice perché in realtà ha bisogno di verbalizzare, ha bisogno di comunicare, non è perché l'altro per forza lo deve ascoltare, no? Comunque, non è che tu devi comunicare qualcosa all'altro, non è quello l'importante è che uno deve parlare, no? E la Magancia neanche aveva visto questo quando è arrivato in Occidente anche di Inizi. Lui racconta che arrivato in Occidente le persone venivano da lui, stavano lì un'ora, mezz'ora, tanto tempo a parlargli anche cose che sinceramente non capiva. All'epoca non capiva ancora la lingua. E alla fine di tutto lui diceva no problem. No? Non ci sono problemi. Ma veramente Rinpoche non c'è nessun problema, no problem, no problem. Tornavano una settimana dopo, grazie, guarda, è andato molto bene, veramente non c'erano problemi, grazie mille, perché comunque ricevevano, uno era lui ha capito che avevano bisogno di, uno, comunicare, due, di avere comunque un riscontro di sicurezza. Quindi questa è una cosa che spesso noi abbiamo bisogno di, e questa all'epoca lui aveva scherzando, aveva fatto il mantra Om no problem soha. Era un po' per dire questo è quello che avete un po' bisogno, poi avere la sicurezza, no? Oggi questo non succede più perché capisce quello che viene detto, però all'epoca era diverso. Comunque, quello che accade è che quando noi dobbiamo parlare a qualcuno, io credo che sia importante fare questa distinzione. Io parlo perché voglio comunicare qualcosa all'altro o parlo perché ho bisogno di sfogare, di parlare, no? Certe volte uno vuole parlare perché vuole affermare la propria presenza, il proprio punto di vista, quel che sia. Perché voglio parlare? Se io voglio dire qualcosa perché voglio comunicare, voglio trasmettere una conoscenza, voglio che l'altro capisca qualcosa, dobbiamo ricordare a questo punto che la priorità è l'altro e non io. Se io voglio dire semplicemente perché ci voglio parlare, a quel punto non importa neanche la lingua, che l'altro mi capisca, che l'altro non mi capisca, tanto è una cosa per me. Perciò non devo preoccuparmi più di tanto di che cosa va a capire in questo senso, no? Mentre invece se io voglio parlare perché voglio comunicare, la comunicazione è fatta innanzitutto di due parti: chi trasmette e chi riceve. E sono io che trasmetto che devo adattarmi a chi riceve e non il contrario. Quindi se io voglio comunicare qualcosa a qualcuno, io devo stare attento a conoscere quel qualcuno, a capire la mentalità, a parlare la sua lingua, che non vuol dire necessariamente l'italiano, inglese o il tibetano, quel che sia, è il suo linguaggio. Perché se io dico qualcosa a qualcuno, però e non sono in sintonia col suo modo di pensare, col suo modo di essere, col suo modo di comunicare, in realtà io gli sto dicendo una cosa diversa da quello che voglio dire. Perciò io devo avere chiarezza su quello che voglio trasmettere, prima cosa. Perché quando io non ho chiarezza su quello che voglio trasmettere, figuriamoci comunicare all'altro. Anche questo ogni tanto succede. Però prima di tutto io devo avere chiarezza su quello che voglio comunicare. Una volta che io ho chiarezza su quello che voglio comunicare, devo avere chiarezza sull'altra persona, conoscere l'altro, capire il linguaggio, capire l'altro e capire che devo trovare il modo per spiegare all'altro rispettando lui. Sono io che sono a servizio, io che mi devo adattare a chi ascolta e non il contrario. Ok?
Quindi questa è una cosa che quando vogliamo trasmettere qualcosa a qualcuno dobbiamo adattarci a questo, no? È un po' una cosa che io da ragazzino sono andato a tantissime conferenze. Insieme con la Magancia c'è stato un periodo che lui andava moltissimo in diverse conferenze, in diverse parti del mondo, era invitato di qua e di là, mi portava insieme, per meno per 1 o 2 mesi all'anno, e andavo a queste conferenze e a un certo punto mi hanno chiesto di cominciare a parlare nelle conferenze, avevo 13 anni, quel che era, e ha sempre chiesto alla Magancia che cosa devo dire, lui diceva di quello che vuoi. E io mi sono sempre preoccupato di dire qualcosa che servisse a chi stava ascoltando, no? Perché se non devo dire qualcosa a chi ascolta, piuttosto sto zitto, no? Nel senso, a me non è che mi piace stare lì a parlare così per niente, no? E una cosa che mi ero accorto in tutte queste conferenze, ma anche dopo, che molto spesso nelle conferenze ci sono persone che parlano per loro stessi. Raccontano una cosa, però è come se stessero raccontando a loro stessi e non adattandosi alla mentalità, alla necessità di chi ascolta. E questo fa in modo che la comunicazione veramente non avviene. Quindi noi dobbiamo adattarci a secondo del contesto dove ci troviamo, della persona che ci abbiamo davanti, e una buona comunicazione richiede un'attitudine di umiltà. Perché se io non ho l'umiltà di poter adattarmi all'altro, non riuscirò a comunicare bene a lui. Non so se è chiaro questo concetto. Se io ho l'arroganza che l'altro mi deve capire, non riesco a comunicare bene. La Magancia parlava una volta del suo maestro, Khyaltse Trishan Rinpoche, rappresentato di là, quel dipinto nell'angolo, l'ultimo, 4 per l'ultimo di là. Khyaltse Trishan Rinpoche, che era anche maestro guru di Santità Dalai Lama e così via, lui diceva che lui aveva questa capacità incredibile che con chiunque parlassi si metteva perfettamente al loro livello. Parlava col presidente, col ministro, con persone di alto livello, di questo e quell'altro, parlava con i termini molto, come si può dire, sì, termini particolari, termini molto belli, di qua, di là, no? E se doveva parlare con l'erudito, parlava in quel modo lì, se c'era da parlare con il praticante, in questo c'era da parlare con la persona che aveva un linguaggio molto semplice, lui si adattava perfettamente. Lui metteva ogni persona con cui lui si trovava a suo agio e sapeva adattarsi a ognuno. No? Questa è una grande qualità. E questo è anche un segno di umiltà. Quindi per comunicare bene una delle cose importanti è l'umiltà. Perciò io che devo adattarmi a chi ascolta e non il contrario. Okay? Perciò quando andiamo a dire qualcosa a qualcuno, una delle prime cose da fare è immaginare l'altro, cercare di capire l'altro. Perché se io non sono capace di vedere l'altro, difficilmente riuscirò a comunicare bene a lui. Ok? Quindi, anche perché, per esempio, certe volte vogliamo comunicare una cosa a una persona, ma quella persona in quel momento è troppo presa con altre cose e non ha lo spazio interiore per riuscire a percepire quella cosa. E noi vogliamo per forza di cose che l'altro ci capisca. Però la persona non ha l'apertura in quel momento. Quindi o dobbiamo fare tutti dei giri e aiutare la persona a creare lo spazio per poter percepire quello che vogliamo trasmettere, o dobbiamo aspettare noi. La cosa la cosa giusta detta nel momento sbagliato non funziona. Quindi anche certe volte c'è bisogno della pazienza. Perché? Perché chi parla che deve adattarsi a chi ascolta. Ovviamente quando siamo noi ad ascoltare dobbiamo dall'altra parte invece ricordarci che più riusciamo ad adattarci e cercare di capire chi parla, meglio riusciamo a comunicare in quel caso lì. Ok? Vado su quello che volevo dire oggi, perché questa è un po' l'introduzione che poi mi sono un po' dilungato. Ci sono alcune parole che sono termini molto importanti negli insegnamenti buddisti, ma che in realtà non esistono concetti nella nostra lingua occidentale. E questo ci porta a dei problemi non indifferenti.
nel senso che quello che viene detto e quello che noi quando studiamo, quando facciamo le preghiere, quando parliamo della filosofia, noi andiamo ad ascoltare con una certa idea, però dopo vuol dire qualcosa di diverso. Okay? Una prima parola, che è una parola delicata, è la parola mente. La propria mente. Che cos'è la mente? Molto spesso per noi, quando si dice la mente, noi intendiamo per mente la parte concettuale, mentale, concettuale, e non prendiamo in considerazione la parte emozionale, la parte dell'inconscio, eccetera, eccetera. In certi casi sì, in altri casi no. Io ho già visto tutte le due cose. Però nel buddismo, quando si parla di mente, si intende qualunque aspetto della mente, dalla parte concettuale all'inconscio, alle parti più sottili della mente, alle emozioni, tutto questo fa parte di mente. Ok? Questa è una parola. Però ci sono due parole principalmente che volevo portare oggi che non hanno traduzioni e sono due concetti fondamentali all'interno della visione di mondo buddista. Le parole in sanscrito sono punya e papa, che in tibetano sono state tradotte come sonam e dikpa. E sono state tradotte in italiano come meriti e azioni non virtuose, però in realtà non regole. E ci sono certe volte che vengono tradotti in modo diverso, però non funzionano. Perché che cosa succede? Noi cerchiamo delle parole per tradurre un concetto che non esiste. Quando hanno tradotto i testi buddisti, il re Sonsen Gampo ha creato la scritta tibetana tramite il grande erudito Tomi Sambot, ha creato la scritta tibetana. La lingua tibetana ha una particolarità, che è stata sviluppata dal punto di vista della scrittura e tutto il resto. La lingua si è sviluppata per riuscire a tradurre bene gli insegnamenti buddisti. Quindi è stata creata la lingua scritta proprio per poter tradurre gli insegnamenti buddisti. E quando è successo che stavano traducendo e c'erano dei concetti che non esistevano in tibetano, cosa facevano? O creavano delle nuove parole, o facevano una traduzione per significato. Per esempio la parola Buddha. Okay? La parola Buddha in italiano non c'è una traduzione e spesso uno pensa il Buddha è Buddha Shakyamuni. No, Buddha Shakyamuni è un Buddha. Ma che cosa vuol dire Buddha? Letteralmente Buddha vuol dire, più verso il sanscrito, rappresenta più il significato di colui che è sveglio, colui che è svegliato. Però quando è stato tradotto dal sanscrito al tibetano, e questo è un esempio di una parola che è stata tradotta con una traduzione del significato e non la traduzione letteraria. E quindi la traduzione in tibetano di Buddha si dice Sangye. Sam vuol dire eliminare, Gye vuol dire sviluppare, crescere. Quindi se noi prendessimo e facessimo una traduzione dal tibetano all'italiano letterale della parola Buddha, diciamo elimina, sviluppa. Perché? Che cos'è un Buddha? È colui che ha eliminato totalmente tutti i veleni mentali, le proprie negatività, e ha sviluppato al massimo del potenziale le proprie qualità. Questo vuol dire un Buddha. Quindi per quello che era invece di chiamare Buddha sembra un essere, sembra un'entità, Buddha è uno stato nel quale uno ha eliminato totalmente ogni aspetto che crea sofferenza. Per negatività si intende l'ignoranza, l'attaccamento illimitato, l'invidia, l'attaccamento, la rabbia, eccetera, eccetera, e ha sviluppato le proprie qualità come l'amore, la compassione, la saggezza, la generosità e così via al loro massimo potenziale. Questo vuol dire un Buddha. Quindi la parola in tibetano, Sangye, non è una traduzione letteraria dal sanscrito, ma una traduzione col significato. È chiaro che se noi dovessimo dire il Buddha Shakyamuni, in italiano diciamo perché l'elimina sviluppa Shakyamuni. Suona strano.
Per questo che spesso si prendono delle parole della lingua originale e si lasciano quelle. Però questo vuol dire che dobbiamo imparare il loro significato per capire quello che si vuole dire. Okay? Il Buddha è un esempio di questo. Tornando a queste due parole importanti, sono due concetti che sono alla base della pratica spirituale, della pratica del buddismo e della visione di mondo. Il primo concetto, Sonam, viene tradotto in italiano come merito, okay? Però non è merito. Okay? È simile, però secondo me le cose simili sono pericolose certe volte, perché uno crede che è simile, però quindi crede che è quello lì, no? Quindi anche il giorno che invece si trova la traduzione migliore, uno va a dire no, quello è il merito, va a dire che è sbagliato in qualche modo. No? Qual è il concetto? Il concetto è il seguente: non si possono sperimentare risultati, non si può sperimentare qualunque cosa senza che siano state create delle cause per ciò che andiamo a sperimentare. Nulla viene dal nulla e nulla finisce in nulla. Okay? Quindi, qualunque cosa sia, quando noi la sperimentiamo, quando una qualunque situazione viviamo, qualunque cosa accade, ci sono state delle cause e delle condizioni perché ciò accadesse. Okay? Perciò non esiste la caso, non esiste una cosa che accade a noi stessi che non abbia avuto le proprie cause perché avvenisse. E non esiste nessuna azione che a sua volta non avrà i suoi risultati. Chiaro questo concetto? Questo è un concetto molto importante all'interno del buddismo. Poi ci sono due tipi di sensazioni: sensazioni piacevoli e sensazioni non piacevoli. Poi ci sono le sensazioni neutre. Però le sensazioni piacevoli quali sono? Tutte le sensazioni che abbiamo, che vogliamo che continuino e che quando finiscono vogliamo che tornino al più presto. Queste sono le sensazioni piacevoli. Abbiamo le sensazioni di sofferenza, le sensazioni non piacevoli, che sono tutte le sensazioni che abbiamo, che vogliamo che finisca al più presto e che non tornino più. Noi percepiamo il mondo tramite la sensazione. La base per giudicare se una cosa è buona, se una cosa è cattiva, se è stato piacevole, è la sensazione che abbiamo avuto dinanzi a quella situazione, dinanzi a quell'oggetto, quella persona, quel che sia. Ok? Perciò le azioni che diventano causa per delle sensazioni di sofferenza sono chiamate di dikpa, azioni non virtuose, traduzione o così, no. Le azioni che sono una causa per una sensazione di piacere vengono chiamate di sonna, punya, tradotto come meriti. Quasi quasi sarebbe una traduzione più precisa tradurre come crediti e debiti, no? Che poi è strano parlare nel contesto spirituale di crediti e debiti, no? Quindi anche qua un'altra volta un simile e perciò non va bene. Però la difficoltà che c'è è che non c'è una parola e dovremo crearla in qualche modo. Perciò il primo concetto, son, vuol dire che se io voglio sperimentare qualcosa di bello, devo aver creato le cause. Senza le cause non possono esserci risultati. Okay? Tutto quello che io sperimento è risultato di azioni che prima o poi ne ho creato io. Ossia, per spiegare un pochettino meglio, funziona così. Partiamo da una metafora che non mi piace molto, però è la più chiara che ho adesso. Io sono libero di comprare quel che voglio, giusto? Però ci devono essere due condizioni perché io possa comprare quel che voglio. Devo avere soldi e deve essere in vendita. Non è che
arrivo al negozio, vedo qualcosa che mi piace molto, ah, quello per me lo vendi? Se c'hai soldi no, però hai libertà di comprare quel che vuoi. Non funziona così. E dall'altra parte vado da qualcuno e dici mi vendi quella cosa lì, non è in vendita, ma io posso comprare quel che voglio. Non funziona. Noi possiamo comprare quello che noi vogliamo, basta avere i soldi, basta che sia in vendita, giusto? Avere i soldi è come aver creato le cause. Che sia in vendita vuol dire le condizioni. Okay. I soldi per comprare qualcosa è qualcosa che viene in una tantum o è qualcosa che uno accumula man mano? Che va avanti. Per comprare una casa ci vuole questo tempo, no? Metto i soldini da parte, piano piano posso comprare. È abbastanza simile perché dice che l'energia positiva, il karma positivo, i meriti, chiamiamo come vogliamo chiamare, queste cause positive, è qualcosa che si accumula. Quindi io posso accumulare energia positiva, cause virtuose, che dopo mi permette di poter avere un certo tipo di risultato. Ok? Perciò, se io ho la causa ma non ho la condizione, non posso avere il risultato. Le condizioni cosa sono? Le persone che ho intorno, le loro scelte, le loro azioni, l'ambiente nel quale vivo, le scelte che faccio nel momento presente, quello che mi accade nel momento presente, sia da parte mia, sia da parte del mondo che sta intorno a me, delle persone, di tutto, fa parte delle condizioni. Le cause sono le azioni che io stesso ho creato nel passato. Ok? Per dire, se io posso comprare quella cosa o no, dipende dalle cause, che sono i soldi che ho accumulato. Le condizioni dipende se vado nel negozio nell'ora giusta, se il negozio esiste o meno, tutte le altre cose che fanno parte del momento presente, le condizioni. Ok? Quindi questo che cosa vuol dire? Se io voglio avere un certo tipo di esperienza, non basta che ci sia la condizione, devo anche aver creato le cause. Ok? È un po' per dire, se voglio vincere l'Olimpiada, non basta che mi iscrivo all'Olimpiada e vado lì. Devo avermi allenato prima, e non basta un giorno di allenamento. Devo accumulare quell'allenamento in qualche modo. Ok? Similmente a questo, qualunque cosa che noi vogliamo fare, non basta che ci siano le condizioni, e di solito quello che noi chiamiamo cause in realtà sono condizioni. Quando ci succede qualcosa e noi puntiamo il dito per dire ah, è successo questo a causa di quella cosa lì, di solito è la condizione, non è la causa. La causa nella gran maggioranza delle volte noi non facciamo la minima idea e non abbiamo mesi di capire quale sia stata. Di solito la causa è una cosa lontana che noi non facciamo, non riusciamo a fare il collegamento fra i due. Okay? Però quello che viene detto negli insegnamenti di Buddha è che esiste una coerenza fra cause e risultati. E vengono divisi principalmente fra due tipi di cause e due tipi di risultati che hanno coerenza fra di loro. Le azioni che hanno come risultato la sensazione di gioia, di felicità, di piacere, e le azioni che hanno come risultato la sensazione di sofferenza, di malessere, tristezza, eccetera, eccetera. Ok? Quelle azioni che porteranno come risultato dopo una sensazione di piacere vengono chiamate sona o meriti. Ok? Aspetta ancora, non mi piace la traduzione, però cause positive. E quelle azioni che dopo porteranno come risultato una sensazione di sofferenza vengono chiamate azioni negative, o c'è chi lo traduce come peccato, c'è chi traduce come modi diversi. Fatto sono cause non virtuose, cause che portano alla sofferenza. Ok? Perciò, come possiamo vedere, sono due concetti fondamentali che però non ci abbiamo parole. E quando andiamo a tradurli con parole che non sono quelle giuste, di solito andiamo a avere una percezione sbagliata di quello che vogliamo, quello che dovremmo capire. No? E questo è un concetto nella visione di mondo buddista molto importante.
Perché uno ci porta questo profondo senso di autoresponsabilità. La responsabilità di ogni azione che noi compiamo. Perché noi abbiamo principalmente due tipi di ignoranza. L'ignoranza di non vedere la natura ultima dei fenomeni, l'ignoranza di non vedere la realtà così com'è, adesso non entro in dettagli su questo adesso, non è il momento, e l'ignoranza del non vedere la legge di causa ed effetto. Ossia, mentre compiamo un'azione non sappiamo quali saranno i risultati, mentre viviamo un risultato non sappiamo quali siano state le cause. Okay. Perciò, non essendo capaci di vedere questo collegamento, noi spesso non crediamo che questa cosa porterà a un risultato di un tipo o di un altro, siamo scollegati da questa connessione, quando in realtà questo c'è. Io una volta mi sono venuto in mente questo concetto con abbastanza chiarezza, quando ero qua a Milano, anni fa. Non mi ricordo il contesto specifico, c'era stato un evento con alcuni medici che parlavano, eccetera, io ero una di quelle persone che doveva parlare in questo contesto, e era un medico specializzato in malattie ambientali, malattie create dall'inquinamento, eccetera, eccetera. E lui ha detto una cosa che mi ha fatto riflettere, lui disse che quando un inquinamento si manifesta come malattia, sono passati almeno 15 anni da quando quella sostanza è stata emessa nell'ambiente. Quindi il tempo di solito è, se produce l'inquinamento, quello andrà a creare malattia circa 15 anni dopo. Perciò rimane nell'ambiente per un tempo molto lungo, eccetera, eccetera, no? E questo mi è sembrato un esempio chiaro di queste cause, condizione, risultato. La causa è di solito lontana, poi sembra che sia una cosa, ma in realtà la vera causa è qualcosa che è successo tempo prima. Perciò, se io voglio avere dei risultati belli, se io voglio avere delle esperienze belle, bastano le condizioni? Un esempio che si dà è che quando noi abbiamo uno stato interiore bello, uno stato interiore di pace, di armonia, di gioia, è possibile sperimentare uno stato interiore di pace o no? Sì. Credo che tutti abbiamo già sperimentato uno stato interiore di pace. Ma quando sperimentiamo uno stato interiore di pace, dopo rimane o a un certo punto non si regge più? Addirittura non vuol dire che necessariamente perché le condizioni intorno cambiano, no? Le condizioni possono rimanere le stesse, c'è un certo punto che non riusciamo più a sostenere quello stato interiore. È quasi come se quello stato di pace fosse troppo pesante. Uno non ha la forza, è come se io devo reggere qualcosa nelle mie mani e pesa tanto. A un certo punto sono stanco, non ho la forza per poter sostenere quella cosa lì. Quello che viene detto è che per poter sostenere uno stato interiore di pace, di gioia, ci vogliono tanti meriti, tante cause positive per poter vivere quello. È come se, per dire, mantenendo la metafora di prima, io pago un abbonamento per qualcosa, a un certo punto i soldi finiscono e il servizio scade. Sono nello stesso posto, è tutto lì, però è finito. E quando metto altre monete, ritorno. Quindi quello che succede è che se noi non accumuliamo queste cause virtuose, questi meriti, così per dire, quello che accade è che dopo non riusciamo a reggere uno stato interiore di benessere, di gioia, eccetera, eccetera. Ci sono delle persone, per esempio, il termine usato in tibetano è una persona che ha tanti meriti. No? Sono dicendo, ha grandi meriti. Qual è un esempio di una persona così? Che comunque non importa quello che succede, alla fine sta sempre bene. Ha una forza interiore che sostiene uno stato di gioia e che in un modo o nell'altro comunque gli va sempre bene. Ci sono persone invece che non importa ciò che accade, non riescono mai a sostenere uno stato di gioia, dura poco. Non riesce a reggere quello stato interiore.
tante sono le variabili, però una di queste variabili è quelle che vengono chiamate meriti. Quindi che cosa uno deve fare? Come si fanno a accumulare meriti? Il metodo principale che viene insegnato è quello di condividere, quello di dare. Perciò, se io, come diceva San Francesco, è dando che si riceve. Lo stesso concetto nel buddismo è esattamente lo stesso. Perciò, se io voglio avere queste sensazioni di benessere, di pace, di gioia, voglio avere condizioni anche favorevoli, eccetera, devo crearne le cause. E le cause come le faccio? Dando, aiutando, con amore, con compassione, con generosità, con umiltà. No? Per quello che si dice che la generosità è una delle virtù che porta alla felicità. Perché quando io dono agli altri, posso donare materialmente, posso donare fisicamente, aiutare fisicamente, posso sorridere, posso ascoltare, posso dare un consiglio, posso condividere conoscenza, posso condividere tante cose. Non è che per forza sia materiale, ma quello è il modo più semplice in realtà. Perché aiutare fisicamente è già più difficile, aiutare a livello mentale e emozionale è ancora più difficile, aiutare a livello spirituale in realtà è ancora più difficile, aiutare l'altro ad aiutare se stesso è ancora più difficile. Mentre prendere qualcosa che ho e darlo va benissimo, però è più semplice. Però modo di generosità ci sono tantissimi. Però quando noi condividiamo, quando noi diamo agli altri, questo ha un potere enorme di generare questa energia positiva verso di noi. Per questo che nel percorso spirituale del sentiero Mahayana viene chiamato, ci sono 6 qualità da perfezionare. E la prima è la generosità. Perché viene detto che se uno non ha generosità, dopo non riesce a generare la forza interiore per sostenere lo sviluppo delle altre virtù. Quando non ci sono i meriti, quando non c'è questa forza interiore, quello che accade è che rimane tutto a livello solo concettuale. E uno non riesce a trasformare qualcosa dalla parte concettuale ad un livello di realizzazione interiore, di esperienza, e non riesce a realizzare. Per questo l'importanza di accumulare meriti. Ci sono alcuni modi per fare accumulare meriti. Uno è la generosità, aiutando l'altro. L'altro è prendendo degli impegni virtuosi, positivi, e mantenendo questi impegni. Quindi la moralità. Però la forma principale è tramite la generosità. La generosità nasce dalla mente, quindi esiste il percorso di generosità prima mentale, per questo che ci sono varie meditazioni nel quale c'è la visualizzazione di raggi di luce che si emanano a tutti gli esseri e portano a loro quello che loro hanno bisogno, portando di loro la felicità, eccetera. Uno in realtà si sta allenando a dare, quindi è un atto di generosità mentale prima di tutto. Però se uno non ha la generosità mentale non riuscirà mai a avere quella fisica. Se mai do qualcosa a qualcuno perché voglio far vedere all'altro che sono generoso, questo non è generosità. No? Perciò il fatto di dare è molto importante. Dall'altra parte invece abbiamo quelli che sono chiamati dikpa o papam, che sarebbero le cause negative, le azioni che portano come risultato sofferenza. E la domanda è: vogliamo soffrire? No. Proprio l'altro ieri parlavo dal Bagnano, mi è venuto in mente questo: vogliamo ammalarci? No. Una malattia come avviene? Cause e condizioni. In realtà qualunque cosa succede, qualunque cosa avviene per 2 ragioni. Ci sono state delle cause e ci sono state delle condizioni. Questa è l'unica ragione. Questo è stato, sì, questo all'inizio di questa settimana, l'altro ieri, che guardavo, ieri proprio, l'altro ieri è stato, che guardavo, no, scusate, ieri, non importa, cambia idea. Al mattino sono di letto, nevicava, e guardavo la neve, e ho cominciato a osservare, no? Ogni fiocchi di neve cadeva.
Visto, guarda che se noi non analizziamo, se noi non osserviamo, sembra che il fiocco sia lì che non c'entri nulla con nulla. Ma quante cose sono necessarie perché quel fiocco cada? E quante cose sono connesse? Infinite. E se noi cominciamo a osservare qualunque cosa, ogni cosa è lì così com'è, perché ci sono migliaia, infinite altre cose che una si connette con l'altra, che si connette con l'altra, che si connette con l'altra, che permette quello di essere così com'è. Basta cambiare una da una parte che, come l'effetto dominò, cambia anche dall'altra. L'unica differenza è che non è dominò perché è più immediato. Però in realtà nulla si regge in un certo modo senza che ci siano tutto il resto dove si trova, no? Questo è un po' quello che viene chiamata la legge del caos. La legge del caos è questa teoria nella quale se noi osserviamo l'universo, ogni cosa è a posto suo, però non si riesce a capire la logica che c'è dietro. Okay? Perché qualunque cosa succede in realtà è perfetto. Perché ci sono tutte le cause e condizioni perché quella cosa sia lì. Perciò qualunque cosa avvenga nel mondo, se noi guardassimo il mondo in realtà è perfetto. Nel senso che nulla succede che non dovrebbe succedere. Se noi riteniamo che qualcosa debba essere diverso, dobbiamo creare cause e condizioni affinché sia diverso, non c'è un altro modo. Quando io parlo di perfezione non sto parlando della perfezione nel senso che è tutto positivo, non in quel senso lì. La perfezione intendo dire che ogni cosa avviene perché c'è tutto un incastro perfetto fra tutte le parti perché le cose siano come sono. E dinanzi a questo, quello che accade è, se io voglio evitare una certa realtà, quella realtà sorge dal nulla o ci sono cause e condizioni che vanno a incastrarsi una con l'altra affinché quello avvenga? Ci sono tante cose. Perciò io non voglio ammalarmi. Quali sono le cause delle malattie? La malattia sorge in un istante che un bel giorno, boom, uno si ammala? O c'entra con quello che mangio, lo stile di vita che ho, insomma? C'entra con il mio stato emozionale, il luogo in cui vivo, quello che faccio durante la mia vita? C'entra con dopo la malattia che può sorgere o una cosa non c'entra l'una con l'altra? C'entra, no? È come quando qualcuno dice mi è venuto un problema ai polmoni, però ho smesso di fumare da 2 anni. Vabbè. È come per dire, non uso più la macchina per inquinare e mi è venuto la malattia dell'inquinamento, però vecchio oggi è quello che ha inquinato 15 anni fa. Ho fumato per 30 anni, non sono gli ultimi 2 anni che ho smesso di fumare che quello mi va a dare la certezza che quello che ho fatto per i 30 anni non vado prima o poi a pagare il conto. Quindi quello che accade è, le malattie non vengono fuori dal nulla, le malattie sono causate gradualmente. Quando si manifesta una malattia è perché c'è già un percorso lungo di solito, di cose che sono avvenute. Alcune siamo consapevoli, altre non siamo consapevoli. Ok? Fra queste ci sono le cause, ci sono le condizioni. Seguendo la visione buddista, le cause vengono chiamate queste azioni non virtuose, questi karma negativo, faccio fatica a trovare il termine giusto. Queste cause negative sono quelle che si accumulano e quando ci sono delle condizioni si possono manifestare in tanti modi diversi, ma si manifestano in modi che portino a una sensazione di sofferenza, per esempio una malattia. Perciò se io voglio evitare una malattia, io devo cercare di evitare le cause e le condizioni che possono generare una malattia. Almeno all'interno di quella che è la mia capacità di consapevolezza di quali sono queste, perché poi di sicuro qualcosa mi sfugge. All'interno di questo dovremmo evitare. Ci sono delle cose che noi sappiamo che ci fanno male e comunque le facciamo. Perché? E perché li facciamo? Perché noi veramente non ci importa più di tanto di non avere quel risultato lì. Veramente. Concettualmente sì.
in fondo, cioè, vabbè dai, magari me la cavo, no? È come per dire, la morte è una certezza per tutti meno per me. Quindi no, io so che fumare fa male per gli altri, io so che mangiare male fa male per gli altri, e chissà un giorno magari per me, ma tanto non succede. Abbiamo un po' questa attitudine, no? Se io so che una cosa mi fa male e non voglio star male, qual è la tendenza giusta? Non farlo, giusto? E se voglio star bene e so che qualcosa mi fa bene, cosa dovrei fare? Farlo. E noi facciamo questo? Bene, bene. In parte sì, in parte no. Purtroppo, o meno male, dipende dal punto di vista, noi funzioniamo sulla base degli incentivi. Sono proprio fatti così. Esistono due tipi di incentivi. L'incentivo verso il piacere e un incentivo alla sofferenza. Perché rispettiamo certe regole? Perché abbiamo un incentivo di una multa e conseguenze che ci sono. Che se non ci fossero conseguenze, basta vedere cosa succede con un autista svizzero in Italia. Di solito, non voglio creare stereotipi, però di solito, osservando così, lo svizzero quando guida in Svizzera e quando guida in Italia guida uguale o diverso? Perché viene influenzato dall'animo italiano, c'è una cosa sottile dell'energia dell'Italia, quindi lo porta a guidare diverso, o perché semplicemente gli manca un incentivo? Io credo che perché gli manca un incentivo. Lui sa che in Svizzera appena si è dato fuori la regola, ti arriva l'incentivo subito. Lui sa che non è proprio così, con i suoi pro e i suoi contro di questo, non è una critica assolutamente, ma questo è un esempio che c'è stato anche un documentario molto bello che si chiamava The Truth About Lies, mi ricordo il nome, era il sottotitolo della verità sulle bugie, The Truth About Lies. E una domanda che ha posto in questo documentario questo scienziato, è una ricerca che ha fatto sulla bugia, è stato dinanzi a un gruppo molto grande di persone internazionali. Lui chiedeva: secondo voi le persone hanno la tendenza di fregare l'altro, quindi di provare, di non rispettare la regola, di cercare di avere qualcosa verso il proprio interesse non rispettando le regole, nello stesso modo in tutti i paesi, o ci sono alcuni paesi nei quali la gente cerca di fregare di più e altri paesi dove cercano di fregare di meno? Uguale o diverso? E lui ha cominciato a nominare dei paesi: Svezia, India, Pakistan, piuttosto ha fatto tutti i paesi, no? La realtà è che è uguale, che non cambia niente. Se tu prendi una persona di qualunque di questi paesi e li metti sotto gli stessi incentivi, la conseguenza è la stessa. Loro hanno fatto le stesse prove su questo in diversi paesi, più di 40 paesi nel mondo. I risultati sono stati gli stessi. Non importa se quella persona veniva da un certo livello di educazione o meno, se veniva da un paese piuttosto che da un altro, eccetera, eccetera. Noi crediamo che esistono diversi, in realtà che in certi posti sono più incentivi e in altri posti meno. Però noi funzioniamo sulla base degli incentivi. Quindi se io so che una cosa mi porta a un certo risultato, che sia un incentivo morale, che sia un incentivo fisico, che sia un incentivo materiale, negativo, non lo faccio. Se io so che un'altra cosa mi porta a dei risultati positivi, che sia a livello morale, che sia a livello fisico, che sia a livello materiale, ho la tendenza maggiore di farlo. E una delle cose che fa parte del nostro percorso spirituale è quella di capire quali sono gli incentivi che noi abbiamo anche. Capire che certe azioni portano a certi tipi di risultati e non ne vale la pena. No. Mi ricordo un giorno eravamo ad Albagnano, e un giorno che difficilmente lo dimenticherò,
perché era la mattina dopo, quando era crollato il soffitto del tempio, no? Per varie ragioni, adesso non importa, è stato fatto male, è crollato tutto il soffitto del tempio, no? Alle 2:18 di notte. Io mi ricordo che sono arrivato lì ad Albagnano, sono arrivato di notte, che mi hanno chiamato, sono andato lì tutto crollato, il giorno dopo c'erano tantissime persone al centro. Quando l'ho visto sono stato contento, perché non era successo 6 ore prima, che c'erano 400 persone lì dentro. E mi ricordo al mattino, mentre eravamo lì pulendo tutto, per togliere tutto, e c'era il caos che c'era. E mi ricordo qualcuno che è venuto e ha guardato, comincia a se ne un po' a piangere, dice, ma come, è caduto tutto, che brutta cosa, che è successo? Mi è venuto un pensiero abbastanza forte in quel momento che è stato, ma questo non è niente. In realtà a me mi fa più male vedere un momento di rabbia che questo. Un momento di rabbia distrugge di più che qualcosa di questo. Questo cos'è? È caduto, si rifà. Una questione di lavoro, di soldi ovviamente, si fa. Il male che uno crea con la rabbia difficilmente si può rimediare. Non ci sono soldi che lo possano rimediare. Non c'è lavoro per rimediare, è faticoso. Questo per dire, se noi avessimo la chiarezza del male che noi facciamo a noi stessi con la rabbia, con le parole violente, con le azioni violente, con l'attitudine di aggressività interna, eccetera, se noi avessimo la chiarezza del male che noi ci facciamo, difficilmente lo ripeteremo. Però noi abbiamo bisogno di questi incentivi, di dire questa cosa non la posso fare, in qualche modo, tra virgolette, un po' di paura. Non è la paura che dobbiamo vivere nella paura, è la paura nel senso di avere consapevolezza che quella cosa fa male. È come quando si va a capire la relazione che esiste fra il consumo di zucchero raffinato, zucchero bianco e zucchero, come si dice in italiano, raffinato? Il zucchero raffinato, la quantità di zucchero raffinato consumato è il cancro. È chiarissima la relazione che c'è fra i due. Il nostro corpo non è abituato a metabolizzare questa quantità di zucchero. Non siamo fatti così. Questa è una novità negli ultimi 100 anni. Dice che la media di una persona, questo calcoli fatti anni fa, la media negli Stati Uniti all'anno sono 80 kg di zucchero all'anno che una persona consuma. E se si va a vedere l'aumento del consumo dello zucchero nelle varie società, nei vari paesi, e l'aumento del cancro va di pari passo. Ci sono diversi studi che lo provano. Questo per dire, se io ho questa chiarezza, anche se mi piace, sto attento, no? Perché? Perché io non voglio ammalarmi, quindi sto attento a evitare ciò che mi porti malattia. Anche se quello c'è una certa paura, però per paura non è vivere nell'ansia, non in quel senso, della paura nel senso di voler evitare qualcosa. Io ho paura della malattia non nel senso che vivo nell'ansia, nel senso che la voglio evitare. Perciò se io voglio evitare qualcosa, devo cercare di evitare le cause di quella cosa lì. Così come se io voglio tanto ottenere qualcos'altro, devo cercare di creare le cause per ottenere quella cosa lì. Noi viviamo in una realtà che è ciclica, nel senso che le cose non sono immediate. Quello che noi viviamo oggi è il risultato di quello che abbiamo seminato. Purtroppo viviamo in tempi nei quali noi non piantiamo più. Perché quando uno è in contatto con la natura è abituato che mette il seme, lo cura, passa il tempo, dopo di un po' viene fuori la pianta, da quella pianta piano piano cresce, da quello uno può prendere il frutto, da quale ci sono altri semi, ma c'è un rispetto verso anche il risultato, perché uno conosce il percorso, no? Noi oggi se uno chiede da dove viene la carota, al supermercato, da dove viene l'aria? Dal condizionatore, e l'acqua dal rubinetto, no? Purtroppo è così,
Io ho già visto persone emozionarsi quando hanno visto una mela dall'albero, e poter prendere una mela dall'albero, no? No? È una cosa che mi dice, wow, la mela viene dall'albero, no? Ma dove siamo arrivati, mi chiedo io, no? Poi è come se uno va lì e prende la mela, c'è un po' di terra nella verdura, ah che sporca c'è la terra, mentre tutti i prodotti chimici per pulire non vale niente, no? Io la prima volta che sono andato al mercato in Italia, mi ricordo che andavo a comprare le verdure in India e andavo da questi venditori di verdure e c'erano tutte le verdure ancora sporche di terra. E mi ricordo che sono arrivato qua, prima di tutto ero abituato che quando andavo a comprare le verdure li toccavo, perché a comprare la carota deve vedere se è dura o no, se è vecchia, deve capire, toccare le cose per capire. Adesso vado a un mercato, qua mi ricordo, metto la mano, fa un po' che va a bastonare, non li puoi toccare, devi mettere il guantino di plastica. Mica vado a inquinare la frutta dopo la lavio. Poi comunque tutta bella pulita. Poi quando ho visto la frutta già nel pacchetto, tutta lavata, mi ha fatto schifo. Perché è rimasta una cosa che con che cosa l'hanno lavato, ma più che altro dov'è manca un po' quel contatto. Preferisco che arrivi con la terra, che la lavo, mi sembra più pulita che nella plastica chiusa, no? Asfissiata la frutta lì dentro, che la frutta respira, la verdura respira, no? Comunque, al di là di questo, tutto questo per dire che quando noi invece abbiamo il contatto, che ho bisogno dell'acqua, la vado a prendere, ho bisogno da mangiare, vado a piantare. Quando noi capiamo che non è una bistecca, è un cadavere di mucca, no? Quando noi cominciamo a capire un po' di più, cambia il modo di relazionarsi. Quando uno capisce quanto tempo ci vuole perché cresca un'insalata, non lo so, però non è poco. Quanta fatica c'è per piantare, per fare, per dopo avere i semi. Quando uno comincia a capire questo, la natura naturalmente ci insegna che le cose devono essere create, le cause, per poi dopo essere curate, per poi dopo avere dei risultati. Tutta la natura è così. E noi in qualche modo ci scolleghiamo e vogliamo che le cose siano immediate e non capiamo che c'è questa relazione. Perciò se noi vogliamo un certo tipo di risultato, dobbiamo creare certi tipi di cause. Se noi vogliamo evitare un certo tipo di esperienze, se noi vogliamo evitare un certo tipo di risultato, dobbiamo evitare quel tipo di cause. Perché quello che noi viviamo oggi è il risultato di quello che abbiamo seminato nel passato, non è il risultato di quello che stiamo facendo oggi. Quello che noi stiamo facendo oggi sono le cause, sono i semi che andiamo a piantare per quello che andiamo a cogliere in futuro, fra un po' di tempo, non è quello che andiamo a cogliere nell'immediato. Perciò è molto importante questa consapevolezza e questo è questo concetto che viene chiamato di son o pugna e papan o dikpa in tibetano. Cause virtuose, cause non virtuose, chiamiamo così, cause positive e cause negative. Questo vuol dire vivere nel presente, nella consapevolezza che il presente è un risultato del passato ed è una causa verso il futuro. E se voglio avere un certo tipo di futuro, devo costruire quel futuro a partire da oggi, non è immediato. E quello che sto vivendo oggi non è il risultato di quello che sta avvenendo oggi, è il risultato di quello che io ho creato nel passato. I frutti che ho oggi è il risultato di quello che io stesso ho seminato, di quello che io ho piantato prima, che poi dopo gradualmente lo vado a cogliere. Per questo che quando siamo davanti a un'attitudine di arroganza, con aggressività, con violenza di qualunque genere, questo è un tipo di azione che porta dei frutti di sofferenza. Perché che uno di solito reagisce con aggressività? In realtà perché non vuole soffrire. O no? C'è un qualcosa che non mi piace, cerco di eliminare quella cosa lì. Però con quella stessa aggressività, che cosa vado a fare in realtà?
Creare cause per soffrire ancora di più. È un po' per dire, è un po' come se fosse quello per dire devo pagare un debito e quindi cosa faccio? Faccio un altro debito con un tasso di interesse ancora più alto. Non funziona. Momentaneamente sembra che funzioni, però in realtà non funziona. Per questo che ci sono queste due attitudini fondamentali che vengono chiamate mettere in pratica la legge del karma. Karma non vuol dire destino. Karma vuol dire azione. Letteralmente karma vuol dire azione. Azione vuol dire tutte le azioni creano dei risultati. Vuoi avere dei risultati buoni? Fai delle azioni buone. Vuoi avere dei risultati negativi? Fai delle cause negative. E quello che noi viviamo è il risultato di quello che noi abbiamo creato, e quello che noi facciamo prima o poi andremo a vivere il risultato, che sia questo buono, che sia questo non buono. Dipende se si vanno a creare le condizioni, eccetera, eccetera. Il karma è un pochettino più complesso, non è così semplice, però la base è questa. Quindi questo che cosa ci porta? La consapevolezza nella nostra quotidianità che oggi non devo pensare solo all'oggi, devo pensare al domani. Quindi devo cercare di accumulare, così come io quando lavoro non cerco di lavorare solo per pagare il cibo di oggi, ma devo accumulare denaro per pensare alla mia pensione quando sarò anziano, piuttosto che devo pensare il giorno che quando non ci sarà questa possibilità mettere dei soldi da parte per poter comprare la casa, quel che sia. Io devo pensare oggi al domani, generare dell'energia positiva per queste le prossime vite. Generare l'energia positiva, il karma positivi, le azioni virtuose, chiamiamolo come vogliamo, da adesso accumularli per poter permettermi anche in futuro, perché quello che vivo oggi è già troppo tardi. Oggi è il risultato di quello che ormai ho già fatto. Quello che vado a fare positivo oggi è per creare delle cause positive per poter vivere un futuro diverso, migliore. Ok? Quindi, nello stesso modo, se io non voglio soffrire in un certo modo, devo evitare le azioni che vanno a creare quel tipo di sofferenza mia. Quindi, azioni come violenza, aggressività, basate con la gelosia, con l'invidia, con attitudini di arroganza, sono cose che poi dopo vanno a generare sofferenza nel mondo. Quindi, queste due cose così semplici. Però come abbiamo visto, per tradurre due parole ci vuole tanto, no? E in realtà non abbiamo neanche riuscito alla perfezione, molto lontani dalla perfezione per spiegare bene questi due concetti. Però più o meno abbiamo capito, no? E alla fine mi sa che delle parole che abbiamo noi nel nostro vocabolo, almeno da quella che conosco io, mi sa che quella più vicina in realtà è crediti e debiti. Dedico tutti i crediti, purifico i debiti, però non è carino, secondo me ha una connotazione un po' non tanto bella, no? Però comunque il fatto è capire il concetto, questo è importante, ok? Ricordare che le parole hanno un potere molto grande e dobbiamo sapere qual è il valore che diamo a ogni parola, capirlo meglio. Man mano che andiamo avanti col tempo, man mano che abbiamo una visione più profonda delle cose, più chiara, cambia il significato delle parole in se stesse. Adesso mi viene in mente, una volta ho capito l'etimologia di una parola che mi ha cambiato il modo di vedere quella cosa, la parola lussuria. Si dice in Italia lussuria, giusto? Sì. Che è un'azione negativa. Ma qual è la definizione, l'etimologia della parola lussuria? È la mancanza di considerazione per la dignità dello proprio oggetto di desiderio. La mancanza di considerazione o di rispetto della dignità del proprio oggetto di desiderio. Vuol dire desiderare qualcuno senza rispettare la sua dignità, ossia la sua volontà, il suo proprio desiderio. Relazionarsi con l'altro come un oggetto unicamente per il mio proprio piacere,
senza prendere in considerazione il piacere dell'altro, la felicità dell'altro, le sue necessità, la sua dignità. Questo viene chiamato lussuria, che è un'azione non virtuosa. Ok? È interessante che quando diamo una definizione cambia il significato della parola, no? Per questo è importante dare le definizioni alle cose anche. Così abbiamo più chiarezza sulle nostre azioni, sul nostro modo di agire. Questo è anche importante. Ok? Adesso facciamo la pratica dell'autoguarigione. Perché